Si finge psicotico per ottenere la pensione di invalidità. I poliziotti della squadra mobile diretti da Giovanni Minardi al termine dell'indagine denunciano un 61enne residente a Licata per i reati di truffa aggravata per il conseguimento di erogazioni pubbliche e falsità ideologica in atti pubblici. L'uomo dal febbraio 2014 avrebbe percepito una pensione di invalidità al 100%, poiché riconosciuto affetto da psicosi con disturbo di personalità di tipo paranoide, con compromissione delle attività cognitive, affettive, di relazione, dell'adattamento sociale, nonché incapacità di compiere gli atti quotidiani della vita senza assistenza continua. In realtà le indagini avrebbero permesso di evidenziare che l'uomo era assolutamente autonomo, deambulava, lavorava e conduceva una vita regolare. Di assoluto rilievo, spiega la squadra mobile con una nota, la farsa posta in essere dall'indagato al momento della convocazione negli uffici della questura di Agrigento, accompagnato da un parente, fingeva di soffrire delle patologie. Le indagini, basate sui certificati acquisiti, su documenti filmati attestanti la falsità della patologia, trasmessi per competenza alla Procura della Repubblica di Caltanissetta, sono state coordinate dal PM Dario Bonanno, che ha chiesto e ottenuto dal GIP del Tribunale di Caltanissetta. Le indagini, basate sui certificati acquisiti e su documenti filmati attestanti la falsità della patologia, trasmessi per competenza alla Procura della Repubblica di Caltanissetta, sono state coordinate dal PM Dario Bonanno, che ha chiesto e ottenuto dal GIP del Tribunale di Caltanissetta Gigi Omar Modica anche il sequestro di tutti i rapporti finanziari direttamente o indirettamente riconducibili all'indagato. Il danno sarebbe quantificato in oltre 64.000 euro. L'uomo è stato sottoposto alla misura cautelare dell'obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria.